Allora, il primo riferimento è ai 40 anni che sono passati dalla pubblicazione del documento della Conferenza Episcopale Italiana, e in realtà non sono 40, sono quasi 37, con il quale i vescovi offrivano una prima spiegazione della revisione del concordato lateranense di cui abbiamo parlato poco fa, no? Cioè, la revisione del concordato è dell'84, la legge dell'85 e il sistema si mette a regime più o meno nel 90, il sistema dell'8 per 1000 era già, logicamente, è stato disegnato prima, e nell'88 la Conferenza Episcopale pubblica questo documento. L'introduzione al testo sottolineava l'occasione che si presentava allora di esercitare il magistero pastorale per approfondire la peculiare realtà della Chiesa e le esigenze che derivano dalla nostra appartenenza ad essa, per metterla sempre meglio in grado di esercitare la missione ricevuta dal Signore. Per questo motivo il documento non cercava soltanto di mostrare i cambiamenti riguardanti i modi di rintracciare i fondi necessari per mandare avanti l'attività dei diversi enti ecclesiastici, ma allargava la spiegazione di tali cambiamenti entro il quadro della corresponsabilità battesimale di tutti i fedeli. In questi anni sono stati fatti grandi passi avanti nella linea di comprendere meglio e di vivere con più consapevolezza la condizione propria del cristiano, non soltanto nella materia del reperimento delle risorse economiche, ma in tanti altri argomenti maturati nel frattempo. Tuttavia ritengo ci sia ancora margine di miglioramento in molti aspetti, tra i quali penso conti molto l'inserimento di questi argomenti nell'attività pastorale quotidiana. Vale la pena perciò dedicare alcune riflessioni ad attualizzare o a ripensare le nozioni contenute nel documento e a estrarre le conseguenze che possano ancora illuminare la gestione dei beni temporali della Chiesa per l'evangelizzazione oggi, come recita il titolo del nostro incontro. Penso che sarà utile riflettere anche sulla sinodalità, come già ieri ci suggeriva, come scaturita dall'ultimo sinodo, e le sue ricadute su tutto quanto riguarda la corresponsabilità dei fedeli nella missione della Chiesa, dalla partecipazione alle istanze di governo agli eventuali cambiamenti nei modi di decidere sull'attuazione della missione, dalla trasparenza nella comunicazione agli interventi previsti negli atti di amministrazione, eccetera, sempre dall'ottica della gestione dei beni temporali, cioè che qui mi centro soltanto ai beni. Perciò sarà esaminato il documento finale del Sinodo del 2024 alla luce di questo specifico compito pastorale che consiste nella gestione delle risorse materiali e in riferimento al documento dell'Episcopato italiano del 1988. Prima qualche riflessione sull'inserimento di questa attività nella pastorale ordinaria, perché mi pare che uno dei problemi di comprensione che abbiamo i chierici, i pastori, cioè che quando pensiamo ai conti diciamo che pizza, ed è vero, c'è, o più o meno, no? Alcuni va di più, altri di meno, però dicono, ma questo c'ha niente a che vedere con, cioè io sono qui per fare altre cose, e probabilmente è anche vero, cioè uno non è parroco per fare conti, però è molto interessante recuperare, e mi pare che sia possibile alla luce di questi documenti recuperare una certa consapevolezza della pastoralità anche della gestione dei beni. È risaputo che il primo canone del libro quinto del codice di rito canonico apre la trattazione della materia sui beni temporali della Chiesa con la statuizione del diritto nativo della Chiesa all'acquisto, al possesso, all'amministrazione, all'alienazione dei beni necessari per conseguire i propri fini. Questa affermazione legale potrebbe portare a pensare che quello che più importa nell'adoperare le risorse necessarie per compiere la missione sia l'aspetto di giustizia, il diritto nativo, appunto, e le sue realizzazioni, acquisto, amministrazione, eccetera. Ma se si prescinde dal fatto che il testo è una norma, e lo si legge in una cornice di pensiero più ampia, quello che la statuizione legale vuole veramente garantire sembra essere piuttosto
la missione della Chiesa, non i suoi diritti ai beni. Perciò la legge stessa, nel paragrafo successivo, aggiunge un elenco di fini propri che in modo molto riassuntivo raccolgono le dimensioni principali della sua missione in questo mondo. Certamente la missione della Chiesa in Tarris comporta relazioni tra persone umane, nelle quali è sempre presente la dimensione di giustizia, ma ciò che conta veramente è compiere la missione. In questa luce il canone 1254 può essere letto come una dichiarazione di intenti pastorali. Il culto divino, il sostentamento del clero e le opere di apostolato e di carità si inseriscono nella guida ordinaria che i pastori devono offrire ai fedeli e orientano l'utilizzo delle risorse materiali. Alcuni pastoralisti si sono avventurati in questo terreno che potrebbe sembrare proprio per una riflessione puramente pratica, prudenziale o giuridica, ma che ha radici nel mistero di Dio e della Chiesa. Ci piace citare qui due interventi alle giornate su aspetti del diritto patrimoniale canonico che annualmente organizza il gruppo Case. Il primo a firma dell'attuale cardinale Roberto Orrevole, che a quel tempo era un prete normale, continua ad essere non era cardinale ancora, sulla rilevanza pastorale della relazione del bilancio preventivo dal punto di vista teologico, che aveva colpito, cioè quando gli avevamo proposto il tema e ha detto questo è veramente interessante, ma il preventivo come pastoralità, preventivare nella progettazione pastorale, aspetti teologici. L'altro, di un compianto professore di teologia pastorale, Álvaro Granados, della Università di Santa Croce, sulla necessaria comunicazione tra pastori e fedeli nell'adempiere la missione della Chiesa, la comunicazione del progetto pastorale come via per stimolare la corresponsabilità ecclesiale. In effetti, la dimensione visibile della Chiesa, le strutture pastorali e gli strumenti che devono adoperare esistono per compiere la sua missione in questo mondo. Tra gli strumenti devono essere annoverate le risorse materiali, quindi l'amministrazione dei beni temporali e la loro gestione rientrano a pieno titolo nell'attività pastorale richiesta per l'evangelizzazione. Già il documento sulla Chiesa del Concilio Vaticano II affermava una qualche analogia tra la Chiesa e l'incarnazione del Verbo. Per una analogia che non è senza valore, quindi la Chiesa è paragonata al mistero del Verbo incarnato. Infatti, come la natura assunta serve al Verbo divino da vivo organo di salvezza, a lui indissolubilmente unito, così in modo non dissimile l'organismo sociale della Chiesa serve allo Spirito di Cristo che la vivifica per la crescita del corpo. Da questi riferimenti scritturistici ed ecclesiologici discende una serie di conseguenze che per la vita della Chiesa, tra cui, come dicevamo, la necessità di risorse materiali per sopravvivere, in modo analogo alla necessità di alimentarsi da parte di Cristo. La Chiesa ha bisogno di beni materiali. Quindi anche l'amministrazione e la gestione di tali risorse è necessaria per poter compiere la missione della Chiesa, dare gli uomini alla salvezza per l'evangelizzazione, e rientra nello spazio di quella che viene definita azioni pastorali. Per i docenti, no? Visto che qui siamo un gruppo di docenti che ascoltano le considerazioni appena fatte, possono aiutare a programmare corsi sulla gestione dei beni ecclesiastici, nella formazione dei chierici e dei laici, una chiara impostazione pastorale, in modo che la gestione delle risorse non venga vista più come una pura incombenza burocratica, ma come relazione pastorale. Questo sarebbe, mi pare, parte delle sfide che abbiamo. L'ultimo sinodo ha individuato il processo sinodale come modo preferente per portare avanti la missione della Chiesa e perciò per fondare tutta l'impostazione dell'agire pastorale. Dice, abbiamo riconosciuto che il discernimento ecclesiale, la cura dei processi decisionali
e l'impegno a rendere conto del proprio operato e a valutare l'esito delle decisioni assunte sono pratiche con le quali rispondiamo alla parola che ci indica le vie della missione. Sarebbe da esplorare questa via sinodale che, per quanto riguarda la gestione delle risorse materiali, offre delle suggestioni interessanti: discernere, curare le procedure, rendere conto e valutare potrebbero essere gli indicatori per una gestione responsabile. I numeri 82 seguenti del documento finale dell'Assemblea Generale Ordinaria del Sinodo offrono questi spunti interessanti per l'organizzazione pratica del management della gestione ecclesiale. Per il discernimento, che in materia di risorse materiali potremmo tradurre come prudenza, il numero 84 offre una lista di elementi chiave che potrebbero essere sviluppati come passaggi successivi nelle decisioni relative all'amministrazione. Presentazione chiara dell'oggetto della decisione da prendere e messa a disposizione di informazioni e strumenti adeguati per la sua comprensione. Tempo, libertà rispetto ai propri interessi personali e di gruppo e impegno per la ricerca del bene comune. Ascolto, ricerca di un consenso il più ampio possibile, formulazione da parte di chi guida il processo del consenso raggiunto e sua presentazione a tutti i partecipanti. Così riassume il documento il processo di discernimento, che potrebbe anche aiutare in materia gestionale. La cura dei processi decisionali comporta, cito ancora, l'impegno a promuovere la partecipazione sulla base di una corresponsabilità differenziata, avvalendosi degli organismi di partecipazione a diversi livelli previsti dal diritto vigente. Anche in questo ambito il documento sinodale offre quelli che chiama fattori cruciali nel numero 93. L'autorità deve definire con chiarezza l'oggetto della consultazione e della deliberazione, identificare coloro che devono essere consultati, fare in modo che tutti i partecipanti abbiano effettivo accesso alle informazioni rilevanti. A loro volta i consultati devono offrire un parere sincero e onesto, rispettare la confidenzialità delle informazioni ricevute, offrire una formulazione chiara del proprio avviso alla fine delle procedure. Una volta che l'autorità competente ha formulato le decisioni, tutti sono tenuti a rispettarle e a metterle in atto, anche quando non corrisponde al proprio punto di vista. Su questo bisognerebbe discutere molto, però il funzionamento partecipativo negli enti o negli organismi consultivi un po' prosegue questi elementi che qui il documento del Sinodo sottolinea. Discernimento, processi decisionali, rendere conto del proprio operato, è enunciato dal numero 79 del documento e poi sviluppato nei numeri 95 a 102 sulla base di 3 concetti chiave: trasparenza, rendiconto e valutazione. In questi paragrafi la mancanza di trasparenza viene descritta come una delle conseguenze del clericalismo e allo stesso tempo lo alimenta. Esso si fonda sull'assunto implicito che coloro che hanno autorità nella Chiesa non debbano rendere conto delle loro azioni e delle loro decisioni. Questo è il documento del Sinodo. Per evitare questa deriva clericale, il documento richiede che siano garantiti almeno alcune attività, quali, cito, l'effettivo funzionamento dei consigli degli affari economici, come si accennava questa mattina o ieri, il coinvolgimento del popolo di Dio nella pianificazione pastorale ed economica, la predisposizione e la pubblicazione di un rendiconto economico annuale, la predisposizione di un rendiconto annuale sullo svolgimento della missione, le procedure di valutazione periodica dello svolgimento di tutti i ministeri e incarichi. E il numero 102 finisce ricordando che tutto ciò non è un impegno burocratico fine a se stesso, idea che si riporta alla pastoralità di cui parlavamo.
Allora, questo come si vede richiede il coinvolgimento di tutti i battezzati e che è dove si colloca principalmente l'idea della corresponsabilità, da quale io dovrei trattare in questa relazione. E allora, brevemente, vediamo un po' di procedere. Esaminata la convenienza di adottare una visione dell'amministrazione e della gestione delle risorse materiali che sottolinei i loro profili pastorali, si pone la domanda sui soggetti chiamati a portare a termine l'azione pastorale, la missione della Chiesa, le attività necessarie perché le risorse siano destinate alle finalità di cui parlavamo all'inizio, i fini istituzionali della Chiesa. In questo contesto viene a galla la nozione di corresponsabilità. Da alcuni decenni è frequente sentire parlare della corresponsabilità di tutti gli uomini, anche al di fuori dell'ambito puramente ecclesiale, in ambito ecologico, nella cura del creato o della natura, come ha fatto anche il Papa Francesco nell'enciclica Laudato Si. E nella vita della Chiesa San Pietro sembra fare riferimento, già San Pietro, a questo rapporto tra i doni, la responsabilità per i doni ricevuti nel battesimo, quando dice ciascuno viva secondo la grazia ricevuta, mettendola a servizio degli altri come buoni amministratori di una multiforme grazia divina. Anche il documento della CEI sul sovvenire dell'88 concludeva con una citazione di questo passione testamentario, per far sì che, coniugando con intelligenza di fede la sobria semplicità e la vedutezza evangelica domandate agli amministratori delle cose di Dio, la Chiesa apra sempre più la strada alla parola della salvezza che vuol raggiungere ogni uomo e ogni donna anche in questa complessa e distratta società. Sono parole del documento, non c'è niente contro la società distratta e complessa. Nella Chiesa, quindi, il termine corresponsabilità è adoperato soprattutto per spiegare lo statuto comune di tutti i fedeli, tutti corresponsabili della missione affidata da Cristo alla Chiesa. Per rispondere alla domanda posta prima, chi porta avanti la missione della Chiesa, si potrebbe dire che tutti i battezzati devono impegnarsi in tal senso. Ma logicamente ognuno potrà contribuire secondo la grazia ricevuta, cioè i pastori come pastori, i consacrati come consacrati, i laici come laici, eccetera. Per spiegare questo impegno di tutti i battezzati spesso è adoperato il paragone con la famiglia. Tutti i suoi membri la configurano, ma ciascuno dalla propria posizione. Il padre come padre, la figlia come figlia, eccetera. Il paragone serve a mostrare che tutte le posizioni sono importanti. Non si può parlare di famiglia senza relazioni tra persone familiari. Ma ciascuno apporta il contributo che gli è proprio dalla sua posizione. In termini più tecnici, l'immagine della famiglia potrebbe essere ricondotta a quello che abbiamo già visto, l'ultimo sinodo ha denominato corresponsabilità differenziata. La programmazione pastorale destinata ad affermare la corresponsabilità di tutti i fedeli deve affrontare qualche difficoltà che potremmo denominare culturale, che se ne ha accennato già, che potrebbe essere riassunta come scarsa diffusione dell'idea stessa di corresponsabilità e del suo contenuto. Per questo motivo il primo problema che si pone in questa materia è quello che il documento finale del Sinodo sulla sinodalità descrive come la necessità di un'adeguata formazione di tutti i battezzati, che mette in risalto la corresponsabilità. In effetti, parte della missione pastorale della Chiesa consiste nel formare i battezzati nel senso della corresponsabilità, nella consapevolezza della chiamata universale alla santità e nella necessità del personale coinvolgimento di ciascuno. Anche se ieri nell'omelia della messa ci hanno ricordato che in realtà chi fa santi è Dio, però è vero che anche vuole la collaborazione, quindi tutti siamo chiamati, tutti possiamo collaborare. Questo aspetto è stato segnalato molto efficacemente dai vescovi statunitensi in una lettera pastorale pubblicata nel 1992, di contenuto molto simile a quello del documento della CEI dell'88.
Il documento italiano auspicava che come conseguenza di tale formazione dei cristiani la Chiesa tendesse a diventare una comunità che educhi al senso della partecipazione come esigenza interiore di una fede matura e di una carità operosa prima che come un obbligo. Il documento appena citato introduce la nozione di partecipazione nel contesto della formazione alla corresponsabilità, anche se i contenuti delle due nozioni sono evidentemente diversi. La partecipazione agli organismi consultivi è nella Chiesa un modo di collaborare alla costruzione della comunione, ma un modo riservato a pochi fedeli dalle peculiari condizioni di idoneità. In questo senso la partecipazione non spetta a tutti, mentre la corresponsabilità è patrimonio di ogni fedele. Dal punto di vista morale, la partecipazione può essere vista come un diritto e un dovere dei fedeli che ha molte manifestazioni diverse e si percepisce anche in materia economica, come ricordava il documento della CEI. È andato in ogni modo confermandosi quel dovere di partecipazione anche economica dei fedeli in favore della Chiesa, che si è formulato poi in maniera semplice e chiara in uno dei tradizionali precetti: sovvenire alle necessità della Chiesa contribuendo secondo le leggi e le usanze. Come si vede qua, la nozione di partecipazione è presa in senso molto ampio, come sinonimo di impegno personale e non come una modalità specifica di corresponsabilità destinata a pochi fedeli. In questo senso i vescovi italiani si dichiarano convinti che la generosità dei fedeli, illuminata dalla fede, non verrà mai meno. Pensavo a questa frase dopo la relazione precedente, no? Effettivamente la storia mostra come costantemente la gente si è data da fare per aiutare gli altri e per diffondere anche il Vangelo. Per cui questa conclusione dei vescovi mi pare che è ancora valida e che sarà valida. La generosità dei fedeli non verrà mai meno. Tra l'altro i fedeli siamo noi, no? Per cui impegniamoci ad essere generosi. E dal punto di vista più giuridico, in materia di amministrazione e di gestione dei beni ecclesiastici, la partecipazione sembra essere ristretta, cioè non avere questo senso generale, ma essere ristretta da quelle norme del codice di diritto canonico che prevedono diversi interventi dei fedeli nei differenti consigli stabiliti. In generale, per ogni persona giuridica, il canone 1280 richiede un consiglio per gli affari economici o almeno 2 consiglieri che coadiuvino l'amministratore nell'adempimento del suo compito. La legislazione più esplicita su questi collegi è quella che riguarda il Consiglio diocesano di affari economici, il cui intervento è richiesto a più riprese. Poi, in casi specifici, il codice richiede l'intervento di altri consigli. Ad esempio, nella diocesi è chiamato ad intervenire in molte occasioni il collegio dei consultori, in qualche occasione deve essere consultato il consiglio presbiterale, negli istituti di vita consacrata deve intervenire il consiglio del superiore e negli statuti di ciascuna persona giuridica possono essere previsti altri interventi dei consigli. In questo modo di partecipazione più legale, diciamo, è stabilito dalla legge. Occorre comprendere bene il significato della collaborazione e partecipazione in questi organi da parte dei fedeli in essi coinvolti, perché facilmente potrebbe venire a prospettarsi come un modo di rappresentanza della comunità che potrebbe portare a snaturare le esigenze della comunione ecclesiale, tra le quali si riscontra l'istituzione della gerarchia. Cioè non sono i partecipanti alla Consiglio degli affari economici, non sono rappresentanti della proprietà, che potrebbe essere un modo di capirlo, anche se in qualche modo rappresentano la proprietà, perché la proprietà è la comunità. Un giorno parleremo approfonditamente di questo. La prospettiva della corresponsabilità può aiutare a delimitare meglio il significato della collaborazione negli organi collettivi dell'organizzazione ecclesiastica da parte dei fedeli in essi coinvolti, soprattutto in quei consigli auspicati dal Concilio Vaticano II e confermati dalle norme del codice che mirano ad aiutare l'azione di governo. In particolare serve comprendere con pienezza di significato giuridico ed ecclesiologico la presenza di fedeli esperti nei consigli
per gli affari economici delle diocesi, delle parrocchie e nei consigli pastorali, diocesani e parrocchiali. La partecipazione a questi organismi deve essere vista come espressione della propria condizione del fedele, non come una promozione del laicato o anche dei chiesi, perché anche in questi consigli ci sono chiesi, come un modo di fare carriera o di garantirsi il sostentamento o qualche altra cosa del genere. La partecipazione è espressione del proprio coinvolgimento nel bene della comunità sulla base dei doni ricevuti, da cui la partecipazione intellettuale e tecnica, la preparazione intellettuale e tecnica richiesta per le diverse funzioni. Il documento sul sovvenire ricordava che tutti i fedeli, ma soprattutto i laici, sono chiamati a mettere a disposizione la loro competenza e il loro senso ecclesiale, collaborando disinteressatamente ai diversi livelli dell'amministrazione ecclesiastica, particolarmente negli organismi previsti dalla rinnovata legislazione canonica, consiglio, eccetera. Nel tempo stesso, da parte degli organi gerarchici che si devono avvalere della consulenza di questi consigli, l'inserimento nel contesto della corresponsabilità del loro operato facilita che il loro intervento sia visto come un vero aiuto al compimento della funzione di governo e non come mero adempimento formale o come un controllo esterno, che un poco lo era. Potranno così essere superati approcci parziali o deviati a questi organismi consultivi e si troverà riaffermato il ruolo specifico di ciascuno al loro interno, la responsabilità determinante del parroco o del vescovo nella decisione finale, la collaborazione leale con gli uffici episcopali e parrocchiali di governo, eccetera, e sarà adeguata alla rappresentatività degli istituti alla loro natura propria. La fedeltà, la chiamata che ciascuno dei fedeli all'interno della Chiesa si vive in ogni momento della propria vita, in ogni attività che si svolge, in qualsiasi ambito ci si venga a trovare. Ognuno sa di dover rispondere come discepolo alle grazie ricevute dal cielo senza necessità di imitare le risposte degli altri. La vocazione cristiana si esplica attraverso diversi carismi nelle loro attuazioni pratiche individuali e istituzionali. E la collaborazione di ciascuno è imprescindibile per la comunione, anche se portata a compimento da diverse situazioni soggettive e realizzata in modi differenti propri a ciascuno. In particolare, il ruolo dei fedeli laici, caratterizzato dalla secolarità, è necessario per la costruzione della comunione e quindi sarebbe deleterio cercare di eliminarlo per rendere i laici più somiglianti ai chierici o ai religiosi. Queste frasi nascondono tutto un mio pensiero che non esprimo in questo modo, però che ha molto a che vedere con qual è il proprio dei laici nella Chiesa, il ruolo proprio dei laici nella Chiesa secondo il Concilio Vaticano II, a mio modo di capire. E per quanto riguarda l'operato di ciascuno dei consigli, occorre ricordare che i collegi non pongono atti amministrativi e di gestione. Il loro compito consiste in una collaborazione consultiva. La previsione dell'esistenza della collaborazione dei consigli nei diversi ambiti amministrativi mette in evidenza che i beni non appartengono agli amministratori, ma alla persona amministrata e perciò devono essere gestiti nel miglior modo possibile con la partecipazione di persone capaci, sempre in favore e a beneficio del proprietario delle risorse, cioè dell'ente amministrato. Questa esigenza potrebbe essere riferita quindi all'espressione della corresponsabilità nella gestione dei beni come i suoi tratti caratteristici di appartenenza, coinvolgimento, trasparenza, eccetera. Infatti, l'organizzazione disegnata dal Codice di diritto canonico prevede che l'amministratore possa gestire i beni dell'ente con qualche coinvolgimento dell'intera comunità, sia quando si tratti di decidere, sia quando occorra informare. La corresponsabilità prospetta cioè un'organizzazione capace di trasmettere i dati necessari e di chiedere la collaborazione di tutti per il raggiungimento degli scopi comuni, ciascuno secondo la propria condizione e capacità. L'attuazione del principio di corresponsabilità nell'organizzazione ecclesiastica non può dimenticare che essa non richiede necessariamente partecipazione o collaborazione da parte di tutti,
ma che si può esprimere in modi adeguati alle circostanze di ciascuno. Il principio di corresponsabilità comporterà l'organizzazione di strutture comunitarie che riescano a valorizzare il contributo di ciascuno. Qui avevo aggiunto un punto bellissimo sulla dinamica del dono che salto perché mi pare che insomma, è meno giuridico, anche se è molto bello e mi piacerebbe approfondirlo un giorno, magari con tesi, dottorato e cose così. Sì. E passo direttamente a trasparenza e rendicontazione, spero di parlare poco, perché ormai ho già sforato. Non ancora. Bene, dico io. Allora, conseguenza dell'impostazione corresponsabile della gestione, sorta dalla comprensione della comunione della Chiesa e della sua missione appena descritta, l'esigenza della trasparenza, che si manifesta in modo peculiare nell'amministrazione delle risorse materiali necessarie per portare a termine, attraverso i diversi strumenti atti a rendere conto di quanto si sta facendo. Certamente la trasparenza e la corresponsabilità hanno un contenuto più ampio del semplice rendere conto, ma indubbiamente il rendiconto è uno strumento di trasparenza e può promuovere una più sentita corresponsabilità nella comunità. Tuttavia, come abbiamo già visto prima, la trasparenza è stata descritta nell'ultima assemblea sinodale come un atteggiamento di fondo radicato nella scrittura, piuttosto che una serie di procedure o dei requisiti di tipo amministrativo o gestionale. Sarebbe una qualità rapportata alle nozioni di verità, lealtà, chiarezza, onestà, integrità, coerenza, rifiuto dell'opacità, dell'ipocrisia e dell'ambiguità, assenza di secondi fini, documento del Sinodo, e garante della fiducia e credibilità necessarie alla Chiesa. La buona gestione dei beni ecclesiastici richiede interventi molto diversificati tra di loro, atti di potestà legislativa, esecutiva e giudiziaria, ma anche uno stile di amministrazione delle risorse che faccia costante riferimento alla comunità che costituisce il sostrato della personalità giuridica di molti dei titolari dei beni ecclesiastici. Qui si potrebbe fare un capitolo a parte per gli enti di natura fondatizia, diciamo, per le fondazioni, però in genere sono di carattere comunitario. Il riferimento costante e frequentemente indicato con il termine accountability, la capacità di spiegare cioè le ragioni di ogni atto di gestione. E da tutto ciò viene la qualifica di trasparente, che può essere applicata alla gestione delle risorse, perché si cerca la giustizia in ogni singolo atto di amministrazione, si è in grado di rendere conto con trasparenza del modo di amministrare, di legiferare, di giudicare, di governare. La legislazione canonica universale nel canone 1287, paragrafo primo, prevede la presentazione di un rendiconto annuale dell'amministrazione dei beni ecclesiastici all'ordinario del luogo. La norma assume la rendicontazione come una delle espressioni della accountability nell'ordinamento canonico, forse la più evidente. L'amministratore ha l'obbligo legale di rendere conto della sua gestione al superiore della persona giuridica che amministra e alla comunità titolare delle risorse. Veramente la nozione di accountability ha un ambito di applicazione molto ampio ed è frequentemente avverata in diversi settori dell'agire umano. In politica, no? La vicepresidente del Parlamento ha fatto una tesi sulla accountability in politica, molto interessante, che è pubblicata, adesso non ricordo dove, vabbè, però molto interessante, 10 anni fa, 15. E vabbè, in politica, nello studio della gestione delle risorse, nel management, eccetera. In un senso molto generale, come dicevamo, il termine fa riferimento alla possibilità di spiegare davanti ad altri le scelte fatte, perché si agisce con trasparenza e si seguono le procedure previste, rendere conto delle proprie azioni e scelte. In questo senso generale la nozione si adegua bene
alla scelta dell'ultimo sinode di promuovere quelli che chiama processi di discernimento. Anche se non vi è rappresentanza vera e propria da parte dei pastori nei confronti dell'insieme dei fedeli, è indubbio che tutti i fedeli hanno interesse, se non diritto, a conoscere i modi di gestione delle risorse, e tale necessità di conoscenza richiede la consapevolezza nei pastori di dover essere capaci di spiegare ogni scelta che riguardi la comunità loro affidata. L'accountability, almeno nella Chiesa, riguarda la necessità di rispondere per la gestione delle risorse comuni, anche se non poggia sulla rappresentatività come accade in altri ambiti. Come abbiamo già visto, a proposito della partecipazione dei fedeli ai consigli deputati ad aiutare l'autorità nell'amministrazione, la giustificazione della previsione del rendere conto nella Chiesa non dipende da un'eventuale rappresentanza della comunità, ma dalla necessità di coinvolgere tutti corresponsabilmente nella comunione e nella missione. Da una prospettiva più tecnica, giuridica e di organizzazione, rileva la considerazione del combinato dei principi di autonomia degli enti e di necessaria destinazione delle risorse alle finalità istituzionali, che contribuisce, il combinato tra queste due, destinazione e autonomia, contribuisce a giustificare la previsione legale di rendere conto anche ai fedeli dei beni da questi stessi offerti alla Chiesa. Per quanto riguarda i tempi nei quali gli amministratori devono rendere conto ai fedeli, la norma del secondo paragrafo del canone 1287 non prevede alcun termine di periodicità, come fa invece il primo paragrafo per il rendiconto ordinario, ma lascia la sua eventuale determinazione al diritto particolare. In effetti, come ben noto, il canone 1287 esige agli amministratori di rendere conto del loro agire ogni anno mediante presentazione di un rendiconto all'ordinario del luogo e di un altro ai fedeli dei beni da questi stessi offerti. Quest'ultimo rendiconto costituisce per alcuni versi il paradigma della trasparenza espressa nella legge canonica, in quanto richiede che i modi di uso e le destinazioni dei beni offerti siano manifestati ai fedeli e non a questa o a quell'altra autorità. I beni ecclesiastici sono beni della Chiesa e in tal senso appartengono in qualche modo alla comunità. Da questa comprensione della Chiesa è facile dedurre l'obbligo degli amministratori di rendere conto ai fedeli della gestione dei beni ecclesiastici. Per questi motivi, già nel 1988, la Conferenza Episcopale stabiliva nel documento sul sovvenire che a tutte le comunità deve essere dato conto, secondo le norme stabilite, della gestione dei beni, dei redditi, delle offerte, per rispetto alle persone e alle loro intenzioni, per garanzia di correttezza, di trasparenza, di puntualità e per educare un autentico spirito di famiglia nelle stesse comunità cristiane. Uno strumento appropriato per compiere questo obbligo da parte degli amministratori è il denominato bilancio di missione, un vero bilancio di esercizio contenente tutti gli elementi necessari perché possa essere denominato tale, stato patrimoniale, proventi, spese, redditi, rendite, eccetera, fatto alla luce della missione dell'ente, cioè capace di collegare ogni posta ad un compito che riguarda quello che l'ente è destinato a fare all'interno della comunione della Chiesa. Ci sono un paio di studi interessanti che cito lì, uno del professor Grumo della Cattolica e un altro di Scutella che ha fatto una tesi su questo argomento interessante anche se lui concludeva che a volte poteva essere il bilancio presentato un bilancio di missione che in realtà non fosse un bilancio e fosse una specie di modo di nascondere che non ti presento il bilancio, però ti racconto le cose che stiamo facendo. Diceva, bisogna farlo tecnicamente bene. Okay. Il rendere conto dell'amministrazione dei beni ecclesiastici sia all'autorità che ai fedeli costituisce uno strumento per la realizzazione su questa terra della comunione della Chiesa. In questo senso il rendiconto, lungi dall'essere un vero documento contabile, diventa uno strumento pastorale che contribuisce a strutturare una comunità di salvezza.
Perciò le energie spese per la sua compilazione e presentazione costruiscono la Chiesa. Vale la pena fare gli sforzi necessari perché il rendiconto sia percepito dai pastori e dai fedeli tutti come un documento pastorale, come parte della vita cristiana delle comunità.